Dottor Di Bernardo, lei sa che di Sardegna si parla come una regione con una grande superficie, con pochi abitanti, con molti punti di riferimento dell'INPS. E da anni si parla che questi punti di riferimento debbano essere diminuiti. Qual è la sensazione? Allora, è evidente che se come amministrazione voglio mantenere un contatto diretto con il cittadino, parliamo in un'ottica più ampia. Certo, oggi c'è la digitalizzazione, c'è la possibilità di poter fare tutto indipendente, lavorare una pratica, fornire un servizio anche in modo delocalizzato rispetto al luogo in cui si trova il cittadino. È evidente che però per determinate fasce di cittadinanza l'interfaccia, diciamo così, diretta rimane ancora importante. La Sardegna è molto grande, molto polverizzata, è evidente che un presidio sul territorio lo devi tenere. Va un attimo rivalutato, diciamo così, in un'analisi costi-benefici, dove si può fornire un certo tipo di servizi e come rispetto, diciamo così, alla totalità della regione. Cioè, voglio dire, se devo essere presente in un posto, devo essere in condizione un istituto di dare un servizio completo, tempestivo, efficace e efficiente. Dopo tanti anni di esperienza al vertice dell'istituto, che cosa si aspetta da questa novità della Sardegna? Mi aspetto, le ho detto, ho sempre preferito e ho sempre lavorato sul territorio. Questo è un territorio, ripeto, vasto, variegato, sarà un'esperienza affascinante e impegnativa, credo, anche impegnativa, però sono molto, diciamo così, motivato a cercare di migliorare i servizi per la Sardegna, per i sardi, in generale per i cittadini, per tutte le fasce sociali, soprattutto quelle più deboli. Auguri, dottor Di Bernardo. La ringrazio.